soncino è un antico borgo lambito dal fiume olio e abbracciato da piccoli e verdi rialzi collinari è qui che sono nato durante i tramonti estivi accompagnato dal canto delle rondini quasi fosse una magia mentre le prime luci s'accendono ho l'abitudine di inseguire gli ultimi raggi di sole che gioca tra i vicoli muri di mattoni rossi che portano le tracce di una lunga storia e nascondono giardini segreti circondati da corti colonnate quante volte passeggiando accompagnato solo dai miei pensieri mi sono soffermato sulla bellezza della rocca sforzesca risalente al 1475 o sulla tracentesca casa torre che ospita uno dei più importanti musei nazionali della stampa quattrocentesca d'origine ebraica seguendo sentieri costeggiati da vecchi mulini ancora funzionanti si può ammirare il suggestivo chiostro della chiesa di san giacomo edificio che risale alla metà del dodicesimo secolo al suo interno tra giochi di ombre luci non si può non rimanere colpiti dal complesso scultorio incotto del compianto del cristo morto in lontananza a fare mondo al tutto fa capolino la cinquecentesca chiesa di santa maria delle grazie gelosa custode di straordinari affreschi ad opera di francesco scansi e giulio campi soncino vi aspetta per farvi innamorare della sua storia e regalarvi un frammento di bellezza